Un uomo Voglio sposarmi, credevo lo vorresti anche tu Un medico La mia vita non appartiene solo a me Appartiene ai malati, alla povera gente Dottor, tengo paura Un santo Capito una cosa, sorella? Che Gesù vive in ogni malato Giuseppe Fiorello è Moscati, il medico dei poveri Ma almeno mandami via un po' Li manderemo via dopo averli visitati Avrebbe potuto avere tutto Ogni incanto della vita passa Scelse l'amore più grande Amore che sopravvive a noi È arrivato il dottore! Giuseppe Moscati Prossimamente Rai 1